intanto che la notte si consuma poesia di rosa di martino è nelle deboli trame dei palli di raggi dell'ultimo quarto di luna che il cielo mette a fuoco gli occhi e vede il vento attraversare silenzioso i rami tiepidi d'aprile frusciando sui bitorzoli rigonfi per sbottonarli piano e intanto che la notte si consuma al lume povero dell'umile candela sente la primavera urlare le doglie contenute dentro al betto gravide di tenerezza che ieri nella piovigginosa sera d'inverno furono tempesta e all'alba si affacerà alla luce scoprendo la vergine senziente madida di brezza china sul ventre a confortare il suo dolore madre coraggiosa del raggio che ha partorito il fiore grazie a tutti